Ciao ragazzi, il look che vi presento oggi è un look decisamente bon ton, raffinato, per una serata elegante. Come vedete è abbastanza semplice, è costituito da una maglia a maniche lunghe, una gonna alta e delle scarpe con un tacco abbastanza alto. La maglia ha davanti un collo alto decisamente chiuso, mentre dietro ha una scollatura molto più ampia che arriva fino a metà schiena. Presenta dei ricami floreali bianchi ed è semitrasparente, quindi sotto ho messo una canottiera semplicissima nera. Come gonna invece ho messo questa gonna alta, nera semplicissima, un po' stretch che arriva a metà fianco e sopra un elastico e va giù a tubino. la borsa è a work and spin e ha una forma rettangolare abbastanza piccola, nera con una superficie trapuntata. il bracciale e gli accessori sono neri con dei particolari d'oro, mentre le unghie sono nere con un fiocchettino bianco sull'anulare. Le scarpe sono abbastanza alte, hanno una cinghietta sul collo del piede e un tacco abbastanza grande comunque di spessore e un effetto un po' vintage danno. Ho deciso di indossare anche delle collant nere perché la sera inizia ad essere freschetto e soprattutto perché comunque danno un'aria un po' più elegante all'outfit. Spero che il look vi sia piaciuto, vi mando un bacione e ci vediamo al prossimo video. Ciao ciao!